Prova, prova. Prova. 1, 2, 3, prova. Prova.
buonasera. Allora, stiamo per iniziare, quindi si vogliono accomodare ancora le persone che sono rimaste fuori. Intanto ringrazio subito gli organizzatori di questo Future Forum e ringrazio ovviamente gli oratori che daranno, io farò solo il moderatore, sono Marco Valerio Loprete del Foglio, gli oratori che animeranno questo confronto, che sono ovviamente il senatore Giulio Tremonti e poi il professore Alberto Felice De Toni, il rettore dell'Università di Udine, che pregherei di dare il saluto e poi. Bene, allora, bentrovati a tutti. Tanto un benvenuto al nostro ospite Giulio Tramonti, che ricordo è anche professore universitario a Pavia, il nostro collega, e ovviamente in questa occasione ribadisco come l'Ateneo di Udine insieme alla Camera di Commercio che ha promosso l'iniziativa e al Comune di Udine vediamo appunto questa serie di eventi che durano l'intera settimana una grande occasione per confronto, per definire politiche, per rendere possibile a chi fa le policy, e cioè sostanzialmente in primis le amministrazioni regionali, ma anche ovviamente il governo, eccetera, di avere degli spunti fondamentali. Quindi grazie di nuovo al Presidente del Camera di Commercio, grazie al professor Tramonti che ha voluto essere con noi e benvenuti a tutti. Vedo che anche alle 20:30 la sala è piena, quindi vuol dire che il format funziona. Grazie a tutti. Grazie, dato il professor Tremonti ci ha detto che dopo non ha problemi di tempo, quindi farà un confronto se ci saranno domande, però intanto farà una sua locuzione sul tema le origini e gli effetti della globalizzazione per circa 30 minuti. E io non faccio domande all'inizio, salvo per far notare che so come la presa. Tanto grazie per questa occasione, per il tempo che possiamo trascorrere insieme. Io non ho problemi di tempo e quindi andrei anche oltre i 32 minuti per le domande, per qualsiasi, anzi potrei anche essere forse utile interrotto nel durante. Vorrei fare, è la prima volta che faccio, vi userò come cambia, una riflessione su fatti che seguo da più di decenni a vario titolo per esperienze professionali, personali, per vario tipo di attività. Vorrei per questo partire anche datando l'avvio di questa riflessione. Nel luglio dell'89, l'89 era l'anno bicentenario della rivoluzione francese, ho scritto sul Corriere della Sera un articolo, grosso modo diceva questo: come l'89, 1789, è stato anno dell'avvio delle riforme, delle costruzioni costituzionali, parlamentari, i principi venivano dai lumi, ma è stata la rivoluzione che ha determinato l'organizzazione politica moderna. Bene, come quell'89 è stato questo, così questo 89 sarà anno di avvio di rivoluzioni extraparlamentari, cioè l'anno di avvio di un processo che vedrà la progressiva decostruzione delle strutture statali. Questo per effetto delle modificazioni che stavano intervenendo nella struttura della ricchezza. Quelle riflessioni abbastanza stravaganti per i tempi venivano da una esperienza professionale. Reuters, allora anche intermediaria finanziaria, faceva raccolta nei paesi, concentrava Italia a Londra, investiva fuori da Londra
investitori qual era l'IVA su quei servizi. Lì cominciai a pensare che essendo l'IVA piuttosto un'imposta territoriale, quel tipo di fenomeno cominciava a sollevarsi, a distaccarsi dal territorio e a porre enormi problemi anche. Nel 92 ho scritto Nazioni senza ricchezza, ricchezza senza nazioni, credo che dica qualcosa rispetto a quello che sta succedendo adesso. Era il tentativo di traguardare gli effetti politici, non solo economici, della ancora non cominciata economia. Nel 95 ho scritto Il fantasma della povertà, che era a ridosso del portrait del maggio 94 a Marrakech, si capisce il nuovo ordine mondiale. In quel libro si diceva, contro l'opinione dominante, che ci sarebbe stato un lato oscuro, un lato diverso dei capitali. I capitali avrebbero migrato in Asia alla ricerca di manodopera a basso costo, l'Europa, l'Occidente, ma l'Europa in particolare, sarebbe stata costretta, i grandi capitali di manodopera, trovata altrove, noi in Europa avremmo avuto sicuramente una riduzione dei costi, in ogni caso avremmo avuto il costo della vita, i salari livellati dalla competizione finanziaria internazionale, ma il costo della vita sarebbe occidentale. E già lì si parlava però delle possibili migrazioni. Nel 2005 ho scritto Europa, rischi fatali, nel 2007-2008 La paura e la speranza, e c'era scritto L'America rischia un nuovo 29, e poi altro. Voglio dire con questo lungo elenco che non sono definibile come uno assolutamente convenzionale o ottimista e senza una qualche ragione. Detto questo, io vi consiglio due libri, non i miei, vi consiglio di leggere due libri. Il primo è La montagna incantata, un libro assolutamente favoloso, ma c'è un passaggio decisivo. Quando eseguita nafta dice era tutto più semplice quando c'era Tolomeo, è diventato molto complicato tutto il mondo, interpretarlo, gestirlo, suggerirlo da quando c'è un cambiamento radicale delle strutture. E poi il Faust di Goethe, che è poema sulla trasformazione della ricchezza nella sua configurazione originaria mineraria, si dematerializza la cambiale. Faust, la cambiale, Mefistofele, è un testo che traguarda e anticipa il mondo che sarebbe questa cosa. Mi permetto di ricordare che i versetti del Faust, abbi fiducia in me, questi erano stampati sulle banconote di Weimar, non sono libri del tutto, non sono libri da dove vorrei cominciare a scrivere. Primo, la scoperta geografica dell'America ha rotto il vecchio ordine del continente. Allora l'Europa, il mondo, ha rotto l'antico ordine su vari settori, varie forme. L'avvento degli spazi atlantici comincia a muovere da ovest, da est verso ovest, interessi differenti. Vengono inventate nuove religioni molto più business friendly di quella romana cattolica. Istanti, viene inventata internet di allora, stampa, cambiano radicalmente le strutture politiche. La polvere da sparo, gli stati spazi nascono e si
la mutatio rerum è talmente intensa che fin dal 500 l'Europa ama definirsi, comincia a definirsi mundus virtus. Quello che vorrei cominciare a notare è che analoghe condizioni di mutazione e di cambiamento si stanno manifestando nel tempo presente. Se allora quel mondo era furioso, io penso che ci sia qualche ragione per considerare simile mondo di anche perché mutazioni così intense allora dopo la scoperta geografica dell'America sono avvenute quando l'arco di 2 secoli. Le mutazioni che stiamo vedendo e vivendo sono avvenute in 2 decadi, in 20 anni, più o meno un tempo completo nella vita, diciamo. Credo che mai nella storia dell'umanità un cambiamento così intenso vogliamo istituire un paragone tra come è il mondo adesso e come era il mondo appena 20 anni fa. È un esercizio molto semplice ma credo indicativo. Non c'era la globalizzazione come la politica, come world trade, come sostituzione alle antiche divisioni politiche del mondo, una nuova geografia bianca, non è una geografia economica, è una geografia politica, è solo del maggio del 90 e ovviamente non comincia subito, abbiamo un processo. Stava entrando in funzione Schengen in Europa, ma c'erano ancora gli stati stile verso c'erano ancora gli stati forti ancora 20 anni fa. L'Europa era essenzialmente economica, era una prosecuzione del vecchio glorioso mercato, non aveva ancora assunto quella che adesso è evidente, una nuova dimensione. Era tutto in processo evoluzione dell'economia, dalla dimensione economica a una successiva e progressiva dimensione. L'Europa non era ancora basata sul mercato, mentre sul non c'era l'euro, non c'era internet, c'era solo nel chiuso delle strutture militari in parti del criminale scientifici. Il fantasma della povertà non aveva ancora cominciato il suo cammino dal remoto del mondo verso tuttavia non c'erano tutte queste cose, ma c'era una cosa che era la nota dominante in quel periodo era un mondo che si prospettava in termini gloriosi la globalizzazione, in termini assolutamente positivi, non uno sviluppo negativo, non una ipotesi critica. Diciamo che al termine del glorioso ventennio la globalizzazione rischia di andare, il suo venturo di andare a stentare, una realtà che è molto comunque diversa da quella che fu immaginata 20 anni fa. Credo che il processo non fosse bloccabile, fermabile, credo che fosse realizzabile in tempi più saggi e convenienti. Più saggi in termini un po' più lunghi. Nulla imponeva la forsennata, illuminata accelerazione nell'89 cade il muro, nel 94 si fa il World Trade, nel 2001 l'Asia entra nel World Trade, nel 2007 inizia la crisi. Forse tempi più lunghi, molto di meno fanatici avrebbero. Io ricordo quando, considerata critica e primitiva anche l'altro carattere dei limiti culturali, anche di cui parla, l'ipotesi di conservare un po' di gas. Mi permetto di far notare che da
forse molto del cosiddetto, demonizzato molto comunista, deriva dal fatto che il passaggio automatico dal vecchio sistema industriale ha fatto molto. Quello che produce di cause, adesso, le origini, quali le origini? Io credo, stanno vedendo, la combinazione tra una tecnologia e una la tecnologia è quella informatica, la rete, e l'ideologia politica è il vermetto. L'ultimo, questo ovviamente, vedendo qui dei illuministi, l'idea che il mercato sia la macchina universale, sostitutiva dell'intelligenza. Attualmente la macchina cognitiva. Mi permetto di fare notare che difficilmente è definibile come il mercato, ma se uno non fosse un demente e si mette a leggere la ricchezza delle nazioni, forse capisce che c'è scritto la ricchezza delle nazioni, la ricchezza ma anche le nazioni e il valore politico delle regole che applicate sul mercato producono insigne. La combinazione tra questi due fattori, dentro la rete, tecnologie informatiche di comunicazione istantanea e globale, con una ideologia che mette il mercato su tutto, sopra gli stati, sopra la democrazia, sopra la politica, sopra la storia, sopra tutto quello che era prima questa combinazione ha prodotto fortissima espansione economica, mondo, inquinamento e poi ci porta adesso a serie di sempre più evidenti fratture. Diciamo che faglie, linee di qualcosa prevedibile adesso si manifestano su tre fronti le criticità. Sul fronte delle masse, sul fronte della tecnica, sul fronte della finanza, la migrazione delle masse, l'evoluzione della tecnica e la degenerazione della finanza. Le masse. Io toglierei la parola immigrazione, toglierei il prefisso immigrazione. Sono fenomeni che si trasformano in termini drammatici, evocano il passato millenario che si pensava fosse discorso di c'è una, diciamo, riflessione quali sono le cause. Da ultimo, è la cosa quale le cause sono, guardando la mappa, succede, sono stanti. Poi altre cause che devono citare quando alcuni immigrati sono messi in testa di esportare la democrazia. Tenete conto che la democrazia in Europa non c'era se non invece di 40 anni fa, perché 40 anni fa fuori dalla democrazia erano invece Portogallo, Spagna, mezza Germania e tutto il resto. Rispetto all'Europa, democrazia più manifestazione
pensare di ascoltarla invece che non la epoca come se fosse violando le tradizioni una parte della terra dove non le tradizioni cosa differente poi la democrazia potrebbe portare in evoluzione fisica. Questo ha fatto per esempio c'è fatto più fondamentale. Se io sono rimasto io legame con però alla Biennale l'opera che mi ha tavoli con i disegni fatti dei ci sono tutti i bambini dell'Africa dell'Asia del Sud. Questo vuol dire che si sta di cose di, diciamo, di cultura materiale, le case, le auto, le antenne, si sta diffondendo per effetto della televisione, per effetto della rete, idem sentire, idem parlare, uguale genere. Uno dei fattori che portano a evocare fatti migratori sono le immagini del nostro solito chi porta quelle masse sono le immagini trasmesse dalle televisioni e sulla rete. È anche logico che se uno vede tutto questo, magari gli viene in mente di musica anche gusti. Quello che vorrei dire è che fenomeni di questo erano largamente non largamente io veramente il disegno del centro mi piace poi diventò una spiegazione la relazione stava dicendo all'alba del terzo millennio secondo la Figueroa noi abbiamo un modello di società, un modello di Dio, d'Arpino, della società universale, universale, standardizzata, canto, si stava predicendo quel modello cristiano è una società integrata socialmente locale, nel Ucraina che rapporto aveva questa cittadina. Diciamo che 15 anni fa poteva avere era mi permetto di pensare che data questa realtà era di dedicare all'aiuto quindi vai a pagare sempre 400 euro, 400 euro, c'è prima, tutto va se i negozi hanno dei quella proposta sulle molte è da 2000 sfortunatamente ma in ogni caso credo sia stata una scelta oggettivamente che aiutarli a casa loro sapendo che le nostre non erano paesi adesso la realtà è drammaticamente
62 nell'unità del mondo scrive la teoria del partigiano ed è la protezione e questo è il primo aspetto, le masse. Il secondo aspetto, che pure ha una parte rivoluzionaria, è la rivoluzione realizza la fede illuministica, il progresso e in effetti la capacità di produrre quasi metafisica scenari tipica della religione e qualcosa di questo. Però produce anche alcuni effetti, sta facendo produrre molti effetti negativi. I maestri, gli economisti dicevano l'Occidente doveva occuparsi dei servizi, sanno poi dire che serve la cultura, ma il dato fondamentale è che i servizi stanno distruggendo molto lavoro la vecchia tecnica industriale si affianca e sostituisce l'agricoltura, ma crea certo l'impressione dominante è che la nuova tecnica digitale distrugga molto e produce effetti oggettivamente straordinari di enorme interesse, ma anche critici dalla tenuta del sottosuolo. Questo è già evidentissimo in America, va a vedere quali sono le dominanti del tutto in America, vede che sono occidentali, c'è anche un altro aspetto che a mio parere di enorme interesse quando finisce di scrivere la fenomenologia dello spirito e Hegel sente l'arrivo della manifestazione e scrive oggi ho visto lo spirito del mondo e vede prima la sostituzione della vecchia dialettica servo la macchina Napoleone lo spirito del mondo a cavallo lo vediamo da che realizza una realtà fisica di libertà assoluta ognuno è signore di se stesso quello che vedo critico è che si distruggono le strutture della gerarchia generali tu fondamentalmente sei signore di te stesso sei capace di scrivere sulla rete in tempo reale universale in questi momenti opinioni tutto ciò è assolutamente però le culture politiche chiedono anche qualcosa di diverso e questo è ancora la capacità di erodere le strutture è drammatica se si somma con la crisi. Nella crisi, con la crisi, noi vediamo che i popoli, le persone chiedono, che hanno più bisogno, chiedono agli stati e gli stati possono. Naturalmente si possono creare fenomeni di diffusione, creazione di promesse istantanee, ma viralmente quando tornano e vivono la rabbia. Questo ci dà enormi problemi e poi c'è la degenerazione della finanza. E questo credo sia uno degli effetti visibili in qualche modo in questi giorni. Allora è difficile dire quanta è la massa della finanza, anche perché una parte della massa della finanza è dire, fuori dalle regole. È difficile da censire
sono più o meno 1,4 credo che i dati che avevo io non ho mai incontrato un capitano suppongo a larga esperienza abbiamo. Voglio dire, è una città difficile coltivazione. Quello che impressiona è che è una massa ormai assolutamente fuori da è una massa che in una certa fase ha controllato l'attività è stata in un qualche modo controllata dalla tecnica, adesso in quanto sta è evidente che non è più controllata neanche dalla tecnica. I lari costando 80 miliardi di euro, niente stampa che così elettronici. Vorrei capire che differenza c'è a quel livello tra 80 miliardi di euro e 80 miliardi di bitcoin. Comunque è uscita dalle categorie di base storia, attenzione. Ai miei tempi per ogni operazione reale ce n'erano più di 4 l'operazione reale era 20 container, 20 barile, petrolio e le operazioni finanziarie erano il prezzo, la situazione, con più rischi di cambio e quindi eggiavi ma non per speculare, a parte evitare di cambio di tasso, potevi bloccare il valore money of contract, money of payment, volevi il valore industriale, volevi il valore del contratto. Poi quello che interveniva nel durante tra la data di contratto e la data di pagamento, non lo volevi vedere, volevi guadagnare sui tassi o sui tassi e quindi bloccavi la transazione. Erano strumenti assicurativi. Adesso gli edge e i derivati sono l'esatto opposto, sono speculativi. Io mi permetto di farmi notare che se io assicuro questo rischio a fiducia alla mia casa è una sicurezza, ma se io mi assicuro questo rischio a fiducia alla tua casa, quindi è una sicurezza. E questo significa questo non vorrei manifestare sospette letture marxiste, ma Marx dice che il capitalismo sarà distrutto quando il capitale sarà tasso zero. E alcuni hanno tasso zero, fondamentalmente. Nelle banche del Medioevo portavi i soldi e pagavi per la custodia. Adesso porti i soldi in banca, ti costa e non sei neanche sicuro perché c'è, vedi, eh, si teorizza che ai miei tempi il PIL si faceva per il lavoro, adesso il lavoro è una entità individuale marginale, basterebbe anche da un lavoro. Per decenni l'inflazione è stato un nemico da abbattere, adesso sembra che sia la fine. Sfortunatamente non riesce a creare neanche l'inflazione. Se uno ci pensa, è molto simile tutto questo a volte. Avete idea di cosa sono le borse? Una volta le borse tendevano a indicare i valori, marcavano i valori. Adesso la differenza tra una borsa e una bisca è difficilmente identificabile, sono la stessa cosa, è possibile che mi nota il perfetto. Crolla il PIL, salgono le borse. Cioè, c'è qualcosa che assolutamente non è. Se sommate tutti questi tre fronti di cambiamento, avete l'idea che la globalizzazione ha origini cercato di strutturare una ideologia altera profondamente e inverte in molti casi le strutture. Quindi emerge il lato oscuro, non è il progresso e benessere per tutti, lo è stata, può essere, ma non automatico, realizzato.
comunque per tanti segni e per tanti fatti, e con la prospettiva che le faglie della storia riemergano, siamo in una fase in cui credo sia fondamentale riflettere non a critica. Io credo che non è il momento di prendere, forse non è neanche il momento di invece ho cercato di verificare una visione diversa, però è il ruolo delle classi dirigenti culturali, certamente di questo paese. Quelli che scrivono adesso sono l'opposto di quello che hanno detto i precedenti. Forse non per, quantomeno la coscienza della intensità della mutanza vera. Il passo successivo, l'Europa più vicino a noi. Io credo che sia un errore partire dall'Italia per guardare fuori, e credo utile partire da fuori dalla globalizzazione, di dire oggi in Italia, nel quale qui vorrei guardare l'Europa. Anche questo frutto sono tanti temi troppi. Negli ultimi 20 anni in Europa, sull'Europa, c'è una dottrina scientifica che dice che i dinosauri sono scomparsi perché si abbattono giganteschi asteroidi. Ecco, io credo che uno dei problemi del dinosauro Europa sia il fatto che sull'Europa si sono abbattuti fatti che ciascuno da solo, fenomeni eventi, ciascuno da solo è stato, avrebbe potuto essere da solo capace di produrre effetti rivoluzionari, ma tutti insieme documentati. Forse se uno vuole capire qual è la ragione della criticità, forse deve considerare primo, dalla caduta in muro in poi l'Europa subì una non prevista, forse necessaria, ma certamente diversa dalla dimensione economica dalla guerra fino alla caduta. L'Europa è una struttura fondamentalmente da lì in poi, perché i paesi dell'est vogliono un modello democratico, attualmente non riescono, per la naturale evoluzione che hanno. L'Europa assume in progressione una dimensione non prevista, ma sempre più intensa. Infatti i giuridici sono dei marcatori fondamentali. Se 20 anni fa uno avesse chiesto allo studente cosa dice la Corte Costituzionale Nazionale oppure europea, avrebbe detto italiano. Adesso è diventato con qualche problema, perché l'Europea dice i diritti definiti. Qual è il volere del mondo? Una visione del mondo cristiana, tradizionale, radicale e universale, o una visione del mondo moderna, filenica, qualche legittimo, ma tutto. L'Europa diventa tra l'altro molto complicata, perché arriva a molto costanti, ma di molto siccome c'era perché in Europa ogni anno ci sono almeno 68 paesi in campagna elettorale, quindi muovi del processo di decidere. E comunque molto complessa e evidente l'unificazione di testa. Il ministro degli esteri deve discutere al congresso di Vienna e dice state attenti all'unità di testa. Germania Unita è fantastica per le lettere, la musica, la filosofia, ma politicamente unita creerebbe, diceva anche il ministro degli esteri
adesso Germania la sua politica geografica, economica, dove siamo. L'Europa diventa un secondo fatto, che già di per sé le complicazioni di decidere no. Secondo, la globalizzazione. Non è l'Europa che è entrata nella globalizzazione, ma è la globalizzaone che è entrata in Europa arrivando a realtà diverse. Noi stavamo qui a colpire con tutte le direttive il mercato interno, costringendo le nostre imprese a competere con istituzionali, politiche economiche che puntano a vedere quel mercato. Certo non come mercato perfetto, economie di comando, monopoli, oligopoli, sovrani, mentre noi stavamo costruendo come nella serra il mercato i vetri della serra venivano dalla competizione economica che non c'è più terzo l'euro. Per la prima volta nella storia una moneta senza governo, e veramente una cosa anche interessante, però mai tradottiva nella vita. È la prima volta la moneta è stata sia dalla base ampia che dalla base ampia. Pensare adesso che la politica la fa chi governa la moneta, pensate, eppure si vede che anche il governo della moneta ha fatto no, la politica va a scattare diverse da quelle che ci sono. E infine la crisi non era prevista nei trattati, però la crisi non trovate nei trattati. I trattati sono di unione, sono trattati internazionali, i trattati sono come i matrimoni, di solito si trattano della buona e della cattiva. I trattati europei sono solo della buona scuola, che ormai diventiamo esperti. Adesso, allora la crisi è solo crisi della bilancia del singolo paese o crisi portata da tutta la comunità planetaria. Allora la crisi finanziaria. Questo ha portato l'Europa a poter gestire questo strutturale. All'inizio non usavano la parola crisi, ma la intendevano guarda, all'alba della Bastiglia, il cardinale Copa, il re gli dice, la Bastiglia, il re dice, Harry Potter, pensa, dice, no, per troppo tempo le classi dirigenti hanno passato invece non gestibile con nessuno. Essendo scritto e beato, posso dire che il primo punto di l'altro sul governo fu incorporato come costituito privato con file naturalmente poi fu legittimato, ma non c'era altro strumento. Il casino che è stato fatto sulla Grecia deriva da menti abbastanza complicate, da molto difficile, ma anche dal fatto che non c'era. Allora, ciascuno di questi fatti in sé potrebbe drammatici, tutti combinati insieme ti danno l'idea di come è combinata in questo modo. Per tanti fatti non sono solo voglio difendere loro, però voglio dire, per tanti fatti, anche qui forse sarebbe stato di uscire dalla superficialità dei tweet e cominciare a cercare di capire le cose. Credo che questo sia fondamentale anche a cominciare a capire la realtà del mondo, discutere, non chiedere niente a nessuno, però credo che sia fondamentale non solo per il dato concettuale, cioè
processo di mediatica, però realmente se vogliamo avere una prospettiva dobbiamo evitare di stare nell'oceano di questi campi. Grazie. Chiedere tanto tanto anch'io ne ho da fare. Volevo chiedere innanzitutto al suggestioni del professore senatore Tremonti tante cose, molti, quindi adesso ne prenderò alcune. Allora, io su alcune cose sono d'accordo, per esempio il tema della degenerazione della finanza. Io ho avuto delle esperienze dentro in imprese multitrasformi, no? E quello che vedo è questo, che la finanza ha sempre fretta, entrano i fondi, vogliono nel giro di poco tempo uscire, spesso dietro questi ingressi ci sono ristrutturazioni, riconfigurazioni, eccetera, e c'è bisogno di tempo, cioè quando devi fare delle operazioni, non so, di qualificazione di prodotti, potenziamento dei mercati, eccetera, eccetera. E quindi quello che vedo è che c'è molta impazienza e dopo anche non c'è conoscenza del business specifico di persone che girano molti CDA. E quindi io quello che vedo è che c'è bisogno di più regole, cioè una finanza lasciata senza regole è una finanza che assomiglia più a una tigre che un supporto reale. Dopodiché io volevo andare invece su questioni diciamo più profonde che ha toccato Tremonti, e cioè il tema della globalizzazione. Io credo che la globalizzazione sia un percorso ineludibile, cioè, dopo che era prevedibile, previsto, che sia portatore di enormi problemi, sono convinto che sia così. Però attenzione che la nostra storia di Sapiens parte 200.000 anni fa, quando c'è l'auto africa, quando cioè, i nostri progenitori che erano non più di 1000 escono dall'Africa, vanno in tutti i posti più remoti, fino in Tasmania, e alla fine si differenziano per culture, lingue, tradizioni, eccetera. Ma poi a un certo punto, con lo sviluppo delle tecnologie marinarie, alla fine è ripartito un processo inverso, cioè prima è stato un processo di differenziazione, adesso è partito un processo di convergenza, con tutto quello che ne deriva, lingue che spariscono, tradizioni che scompaiono, eccetera. Però secondo me è un processo ineludibile, un po' come dal Big Bang, adesso forse qualcuno immagina il Big Crunch, cioè come c'è l'esplosione a parte. Quindi secondo me, se andate a vedere i numeri, è così dappertutto. È un fenomeno che non governa nessuno, è un fenomeno emergente, cioè è un fenomeno con cui noi dobbiamo confrontarci e che dobbiamo cercare di governare. Tanto per dire, io guardavo i dati sulle urbanizzazioni, è previsto tra non molto che più della metà della popolazione mondiale vivrà nelle grandi concentrazioni urbane. Ma il motivo è abbastanza semplice, me lo spiegava un collega americano. Costa il 20% in meno dare gli stessi servizi concentrati che non darli sul territorio diffuso. Quindi, siccome la maggior parte delle persone vuole i servizi, alla fine è facile trovarli nella grande. Cioè, abbiamo questi fenomeni che sono fenomeni enormi. Noi, guardate, nel 70 eravamo 3 miliardi e mezzo, adesso siamo 7 miliardi. Okay? E la tecnologia non è che abbia, diciamo,
che dia un grande aiuto rispetto alle risorse che stiamo consumando. Noi stiamo deforestando il pianeta, stiamo estraendo tutto l'estraibile, eccetera. Quindi abbiamo questi mega processi che non riusciamo a governare bene, però sono ineludibili, non è un problema secondo me di ideologie, non lo penso di ideologie, sono problemi dovuti al fatto che c'è l'aumento della popolazione che nessuno, nemmeno con la Costituzione neanche la Cina, è riuscito a bloccare, quindi c'è un mega trend di aumento della popolazione, c'è una domanda di miglioramento della qualità della vita e si creano un sacco di problemi di tutti i tipi. E qui la verità è che il capitalismo, che poi è la forma evolutiva dell'economia che si è affermata, è una forma che non crea distribuzione di ricchezza, la concentra, ed è qui tutta la sfida della politica, perché alla fine se l'economia crea ricchezza, però la politica la deve distribuire, e qui si aprono tutte le contraddizioni, ma attenzione che le contraddizioni sono la norma, non sono l'eccezione, cioè tutte le contraddizioni che abbiamo oggi di una Germania più forte, diciamo di un sacco di paesi che pongono più problemi che opportunità, eccetera, è la sfida, secondo me, della complessità del mondo. Cioè noi non possiamo sottrarci a questa complessità, perché attenzione, la nostra alla fine è una comunità di destino. Cioè non è che possiamo chiuderci e dire, boh, adesso noi ci chiudiamo e questa diventa casa nostra. Ecco. Tenete presente che in questo processo di crisi, ecco, io sono convinto che l'Europa non è un problema, anzi l'Europa è un punto d'arrivo che viene da lontano, perché se ci pensate bene, l'Europa è fatta da Gerusalemme, che rappresenta la scoperta della religione, cioè del significato più profondo del mondo, poi c'è Atene, che è la scoperta della filosofia, del pensiero, della possibilità di governare le cose, e poi attenzione c'è Roma, che è il tema del diritto della convivenza. Cioè l'Europa ha un percorso lunghissimo, va bene, e che è di riferimento del mondo, a mio parere. È vero che abbiamo fatto la seconda guerra mondiale contro il nazismo, perché poi la storia non è che sia lineare, la storia ha delle anse enormi. Quindi, secondo me, il problema della globalizzazione è il problema della nostra società. E il problema che pone la globalizzazione è il problema della sostenibilità. Guardate, un mio allievo, dopo 10 anni che è in Cina, mi ha mandato una mail, mi ha detto ho deciso di tornare perché c'è troppo inquinamento nella città dove vivo, cioè ha deciso di tornare dalla Cina perché lì non si vive più, cioè abbiamo dei problemi di sostenibilità che toccano anche degli italiani che lavorano in Cina, cioè le sfide che abbiamo davanti sono sfide enormi. Dopodiché sono d'accordo che esportare la democrazia sia stato un errore, anzi, se vi dico la verità, io ho letto un libro di fantascienza ancora quando avevo 20 anni, si chiamava Ischia nello spazio, e la fantascienza, science fiction, è la finzione della scienza, poi è anche esplorazione non soltanto tecnologica ma anche sociale. Esportare la democrazia era vietato, quel tipo di fantascienza, perché avevano sperimentato che era rischiosa nello spazio. Quindi di errori in questo percorso se ne possono fare tanti, però attenzione, sono processi, cioè non è che nemmeno Obama può governare il mondo, neanche il più grande Stato, più forte Stato può governarlo. Ci sono dei processi di emergenza bassa di auto-organizzazione che dobbiamo affrontare con le caratteristiche che questi processi hanno e sono fondati sulle microregole. Cioè alla fine i processi sia fisici che biologici basati sui processi di auto-organizzazione sono fondati sulle microregole, che nel caso del sociale diventano le microregole dell'etica. Quindi secondo me lavorare sul tema della condivisione dei valori, della condivisione di scopi, alla fine lavorare quindi sul piano politico, secondo me è l'unica soluzione che abbiamo. Se vogliamo entrare più sul tema tecnico, io vi segnalo soltanto questo. Noi abbiamo studiato come
ricerca un fenomeno che è quello dei counter trade, cioè in pratica in questo, diciamo, perché la Cina, mettiamoci nei panni della Cina 20 anni fa, che doveva svilupparsi ma non aveva diciamo, tecnologie, non aveva capacità, si è inventata degli strumenti che di chiamare counter trade, che sta per controcommercio, commercio regolato, in pratica dove si facevano accordi per cui il paese ad alta tecnologia andava lì, però faceva un accordo per acquistare parte del prodotto, oppure si doveva vendere parte del prodotto finito, insomma tutta una serie di accordi su cui non mi tedio, per cui sostanzialmente hanno messo a punto una serie di accordi per impedire che il mercato, io sono d'accordo che il mercato non risolve, il mercato è uno strumento che si è lasciato da solo, diciamo, porta al vantaggio della ricchezza economica ma porta al svantaggio della distribuzione. Quindi hanno messo in piedi dei meccanismi per sostanzialmente domare la tigre. Io dico che questa è la sfida vera. Vi faccio un esempio per capirsi. Quando arriva l'IKEA qui, che porta prodotti da tutto il mondo, perché non mettiamo una regola che almeno il 50% dei prodotti venuti all'IKEA sono acquistati ad esempio da aziende che producono nel territorio? Cioè, io dico attenzione che questi processi che sono ineludibili, però possiamo regolare e mettere in piedi le regole, però è la sfida della politica. E qui io dico che se vogliamo uscire da questi problemi dobbiamo fare tanta politica e c'è bisogno quindi, e purtroppo invece si fa molta demagogia, si fa molto populismo e non si fa veramente l'interesse delle masse. E quindi io concludo dicendo che questi sono problemi che sono più grandi di quelli di una volta, non sono più bassi, però devo dire la verità che probabilmente, nonostante tutto, noi stiamo in condizioni che sono migliori di una volta e quindi io un minimo di speranza la coltivo sempre. Grazie. Grazie professore. Vedo già delle mani alzate, se posso una domanda fate, anche se il professore è stato eccetera, però invece aveva detto dal pubblico invece le ha richieste, però le faccio anch'io. Una domanda, ha fatto prima, è partito da un raffronto del mondo capovolto in 20 anni. Vi chiedo se sia solo positivo, perché se ne prendiamo questi ultimi 20 anni ci sono altri dati, citare tipo 3, sia per esempio si è espansa molto di fa questo processo istituzionale, siamo alla Corea del Sud, Giappone, tantissimi paesi in giro per il mondo che hanno la ricchezza del 90 25 anni fa, metà della popolazione mondiale viveva con meno di $1, oggi questo dato si è passato al 14%, invece è stata una non solo produzione di ricchezza, ma anche distribuzione di ricchezza, anche l'inquinamento, siamo reduci dall'emergenza smog delle città, si prendono i dati degli ultimi 20 anni, tutte le città italiane sono particolari, oggetti inquinanti, l'inquinamento è calato in tutte le città italiane, e lo ha fatto per i blocchi delle auto, invece l'ho fatto per l'evoluzione tecnologica degli stessi produttori delle auto, anche per poi la fare. Quindi le chiedevo se questa volta leggere le globalizzazione che siamo un problema di prospettiva, potremmo essere un momento storico di prospettiva che è data per alcuni aspetti e avvantaggiata per altri. C'è anche una globalizzazione un po' di Italia, l'Europa, preparata, abbiamo una visione troppo Permetto di notare, ma potremmo fare dalla fine della seconda guerra mondiale in poi
certamente stati dentro elementi di questo non c'entra nulla con la cioè, io già consideravo ampio il tema degli ultimi 20 anni, naturalmente potremmo anche partire dal che dava, insomma, certo che i tracciati e percorsi della storia umana sono lunghi e non necessariamente ti permettevo di notare che a fronte di tutto quello che avrebbe dovuto essere positivo in dottrina, in realtà con la globalizzazione vengono anche negative. Una cosa assolutamente positiva, ma non c'entra nulla la globalizzazione, e voi non avete citato da c'è un campo nel quale la scienza umana ha fatto slitta verticale con la medicina, cioè di un camion è uguale a un camion di 50 anni fa, cioè dentro più roba ma è sempre il concetto di camion, la nave, l'aereo. Però dove c'è stata una salita verticale che ha radicalmente modificato la medicina, se chiedete a uno storico qual è il fattore che ha aumentato l'aspettativa di vita, era un tecnico dell'aeromeccanico, modificò radicalmente le condizioni eliminato di malattie. Sicuramente ci sono stati, ci sono e spero che continuino a venire. La distribuzione della ricchezza è perversa. Quando ti dicono in America che l'1% della popolazione ha il 50% del merito, premesso che conoscendo, avete l'idea di come vive il ricco, credo che se hai un libro, un cammino, una bottiglia di vino, non sei poi rimane spendo una facciata. Flotte di euro. Però, però nella globalizzazione quello che cercavo di dire ci sono ancora. Credo che a seguito di una quantità notevolissima di errori di bottiglie, certo non potevi fermarlo, l'ho detto, ma chi ha scritto che doveva essere fatto il World Trade nel 94? Chi ha scritto che l'Asia doveva andare dentro l'Europa? Sempre gli altri. Cina c'hanno i dati, America ha i dati. Chi ha scritto le regole che hanno scritto la globalizzazione sono fondamentalmente due e derivano dal seguente. Il primo che ha legittimato, anzi praticamente favorito i derivati. Il secondo che ha permesso alle banche di usare la raccolta del risparmio per investimenti di al di dai tagli. Ai miei tempi le banche d'affari erano partnership di risparmio diventate per forza se non di pagare gli altri. Allora, tutto questo è stato tutto so che è stato decisivo per la globalizzazione. Poi hai avuto anche questi però anche quello che cercavo di dire è che adesso la situazione appare abbastanza fuori controllo. E uno che dice che è sotto controllo, francamente, mi sembra che davvero potrebbe però recenti governi possono ancora governo poi speranze classe spesso privati di queste scienze e questo è il tentativo del governo per appropriarsi del potere per assimilare dire che come diciamo noi dire che l'immigrazione la politica dell'immigrazione la gesta proprio per assimilare in modo serio. Io premesso non parlo di voi quando avete
un singolo governo ha poche possibilità di incidere su questo processo. Puoi formulare delle proposte, però data la struttura collettiva delle sedi quali si decide è abbastanza. Io sono convinto che molte idee, molte cose occupano, hanno anche i tempi. Non è che la mancata risposta di Mr. Taglio dica che cerco di essere chiaro. Permesso che io facevo mia esperienza, però noi abbiamo fatto la proposta del fondo europeo, dopo un po' in altre forme, poi è stato distorto perché non sono stata state banche, però delle proposte del paese poi non le devo. Sai, i G20 sono 6 persone, 19, l'Europa 28, 6 persone. Proposte, io con Juncker ho fatto la proposta che Eurobond, spinta dalla Germania che ha detto che fare della Grecia, però sono convinto che quella è una ipotesi. Ma tempo manca avanti, perché il governo italiano ha fatto votare all'OCSE il Global Legal Standard, che è il tentativo di mettere regole universali sul commercio e sul sistemi economici. Fu votata all'assemblea dell'OCSE, poi però io credo che un singolo Stato non ha ma neanche sempre si può superare, però devi proporre delle idee e cercare di insistere su questo, quella è la chance che ha. Sì. Grazie mille. In primis la volevo ringraziare per un'analisi lucida, sistematica e piuttosto condivisibile a livello accademico. Il problema di questa analisi per me, una delle domande che le volevo fare, è che sembra dimenticare alcune delle cose che sono successe sotto il suo, mentre lei era a capo dell'economia. In particolare mi vorrei focalizzare su 3 cose. Primo, la crescita. Lei parla dell'arrivo della globalizzazione come quasi una vittima dell'idea. Sì, lo farò rapidissimo allora, ok. Crescita. Dal 2001 al 2010, in cui 10 anni di cui lei per 7 era ministro dell'economia, l'Italia è cresciuta. Gli unici 2 paesi che sono cresciuti più lentamente dell'Italia sono lo Zimbabwe e Haiti. Quindi la globalizzazione è arrivata come vittima di tutti i paesi, ma chiaramente l'Italia si è trovata particolarmente impreparata sotto il suo ministero per 7 di questi anni. Secondo, distribuzione della ricchezza. Oggi è piuttosto facile per tutti criticare la distribuzione della ricchezza. Lei per anni ha portato avanti l'idea che l'abbassamento delle tasse fosse una buona idea per creare ridistribuzione, perché con l'idea della trickle down economy, che chiaramente con l'idea che abbassando le tasse per i ricchi lentamente il guadagno passasse giù a tutti. Terzo, lei nel 97 ha scritto un libro che si chiama Lo Stato criminogeno, in cui lei criticava esattamente, era a favore di questa idea mercantilistica e della necessità che lo Stato si ritraesse per fare funzionare il mercato. Oggi ci viene a dire che questo non è il caso. La mia domanda è sul rapporto tra mercato e Stato. Cioè lei oggi ci dice che il mercato è diventato troppo forte per lo Stato da controllare e critica questa cosa. Come mettiamo questo allo stesso momento in cui il governo americano, per esempio, si trova a dover garantire il mercato, quindi facendo bailout, intervenendo in maniera estremamente forte per far sì che il mercato continui a funzionare. Quindi la sua analisi in cui oggi i mercati in qualche modo sorpassano lo Stato sembra contrastare con quella che è stata la gestione americana della crisi negli ultimi 5 anni. Quindi come riconcilia queste 2 cose? No. Apprezzo molto la sua valutazione positiva sulla mia analisi e cercherò di rispondere alla pars, diciamo, polemica che lei ha. Non assistito da una grande memoria, passerò un po' da un punto all'altro, ma se lei mi specifica risponderò anche. Allora, primo, faccio notare che lo sviluppo
sviluppo dell'economia non dipende dai governi. Neanche Stalin pensava che l'economia dipendesse dal governo delle repubbliche dell'Unione Sovietica. Aveva chiaro anche lui che dipendeva da un concerto di fattori. Il prodotto nazionale lordo, come dice il nome stesso, è il prodotto di una serie di fattori. Io ho sempre avuto l'idea che i governi possano fare più male che bene, cioè se sbagliano, riducono, bloccano, che possano determinare, credo che lo sviluppo lo facciano i lavoratori, gli imprenditori, le società nel loro insieme. Quindi che ci sia una deterministica responsabilità per cui se il PIL va giù è il governo che ha sbagliato, mi sembra francamente non accettabile. Secondo, le faccio notare che l'azione di un governo è comunque determinata politicamente, non non mi pare di aver fatto il ministro esattamente per 7 anni, perché l'ho fatto dal 2001 al 2003, poi sono andato via per aver detto cose che non andavano bene sulla Banca d'Italia, sono tornato per 4 mesi e poi dal 2008 al 2011, non credo sia, non credo meno. Detto questo, si informi un po' nel 2002-2003 il della Germania aveva una dinamica inferiore il deficit non è affatto vero attribuendolo alla colpa di una persona. Prende per esempio il caso della Germania, nel 2002-2003 aveva un PIL più basso, il deficit alto dell'Italia. Faccio notare che ancora nel 2010 il PIL italiano era più o meno quello della Francia e quello dell'Olanda. Quindi questo uso abbastanza sintetico delle medie mi lascia è sbagliato. Le ho già detto, come fai che guardi la Germania, guardi lo sviluppo, è sbagliato. Mi spiace, poi si fa il contrario. Credo che sbagli lei e non credo che sbagli lei e non le nazioni. E comunque, torno a dire, ho ben chiara la memoria delle difficoltà che aveva la Germania in questo momento. Ma tu dire no. Quali altre accuse che ti fanno? La mia idea è che un eccesso di tasse riduce il prodotto e alla fine poi è casa l'opposto. Io so, vede, seriamente, dal 2008, poi il periodo che mi interessa più perché devo dire che si vuole fare un po' più di ma dal 2008 al 2011, io credo di avere servito di imprese nel modo più davanti a una crisi prevista, abbiamo cercato di tenere il bilancio pubblico, sapendo che nel pubblico bilancio c'è il risparmio, c'è la sanità, le pensioni, la salute, cioè nell'insieme tutto civile. Avendo il terzo debito pubblico del mondo, le posso assicurare che gestire il terzo debito pubblico del mondo in un periodo di quel tipo è un'esperienza che la prova duramente una psiche. Noi abbiamo tenuto nel modo migliore possibile, considerato in tutte le sedi, nel modo migliore possibile, il bilancio della Repubblica Italiana. Abbiamo cercato di mettere tutte le risorse possibili sugli ammortizzatori sociali. Abbiamo cercato di introdurre strumenti compensativi. Adesso mi pare che sia ancora in funzione la carta d'acquisto. Ti dava l'idea di dare. Poi magari non hai soldi abbastanza, non ci danno abbastanza, nessuno ti può dare. Però le posso assicurare che gestire in quel per 3 anni è stata una cosa che in generale veniva considerata. Non credo che abbiamo fatto particolari errori. In quel periodo, sto parlando qua in Sani, se va
legga la relazione del governatore del Banco d'Italia e del cosa dice della italiana, dice meglio che non lo dico. Detto questo, è vero, nel 96 ho scritto un perché essendo lo Stato diceva siamo in questa noi stiamo entrando in nuova cioè il Medioevo è stata aumentata dalla segmentazione parossistica e suddetenta di regimi giuridici. Quindi avevi status politici, secondo Pirecchio, avevi sul territorio un'infinita quantità di vincoli, balzetti, però la cizza di questa è applicata anche in Europa di Versailles, che dall'antico uccidere tu passavi con un tronco, una corda e tu avevano chiamato un salame, cioè era un modo ed era il medioevo. La rivoluzione francese, poi con dei grandi codici, però la molti grandi codici francesi semplificano persona, trovate persona fisica, persona fisica, in latino persona vuol dire mastica, ed è un predicato unitario che si sovrappone alla questo è il senso. Noi stiamo tornando in per tante ragioni, le vuole quella esterna, io mi dico sempre per lunghezza e metri quadrati la Gazzetta Ufficiale Europea, che è la matrice ormai importante del norma interna. L'anno scorso era 12.000 e qualcosa pagine per 692 metri, quest'anno è quasi 30.000 pagine per 3.400 metri. Quello che la pretesa di regolamentare ogni aspetto ci distrugge. Allora, se io voglio unificare per realizzare l'Europa le ferrovie e gli orari, faccio bene. Se voglio unificare per realizzare l'Europa la dimensione dei sedili degli autobus, come lavora un artigiano in Trapano, in Calabria deve essere uguale che da Durazzo, ma saranno cavoli dell'artigiano. Cioè c'è una follia totalitaria che ci sta portando a un progressivo medioevo che ci blocca, mentre in Cina o in Corea o dove fanno pensavano che vogliono. Ma lei pensa che era primitiva l'Italia negli anni 70? Magari non era perfetta, ma almeno c'era il film. Quindi l'idea dello Stato combinato era tutto libero tranne il 50. I divieti devono insistere su alcune cose fondamentali, ma non puoi moltiplicare. Un mondo nel quale alla fine il diritto diventa rovescio. Con 30.000 pagine di gazzetta ufficiale, ormai è tutto. Io una volta invitavo gli esponenti del governo a sorteggiare un comma della norma che stavano, della legge che stavano presentando, a chiedere di come farla. L'ultima comunitaria c'ha la disciplina sulle latrine d'olio, c'ha la disciplina sui camini che si prescrive non possono essere fatti di materiale infiammabile. Non avendo mai visto un camino di legno, questo è il senso dell'Europa, cioè tutto è libero tranne ciò che è vietato, non è l'anarchia, è uscire dall'anarchia, la quale continuamente abbiamo. Ogni giorno una legge, ogni giorno una roba di questo tipo. Poi dopo ci parliamo. Posso? Buonasera, grazie professore senatore. Dunque, due domande molto brevi, spero che siano brevi anche le risposte, non voglio monopolizzare. La prima è: che differenza c'è fra il mercatismo e il liberismo, anzi fra il mercatismo e il neoliberismo, come viene abitualmente chiamato? Perché lei ha parlato contro il mercatismo, però le ultime cose che ha detto erano più tipicamente, diciamo, liberisti o forse liberali. A me viene in mente, non so, se penso al trattato interatlantico, ad esempio, mi viene in mente una cosa che sia liberista sia mercatista.
Allora mi sfugge un po' questi due insiemi, se si ricoprono oppure se secondo lei sono due cose diverse o addirittura opposte. La seconda domanda è un po' più da giornalisti, io faccio quel mestiere, e cioè se è un po' difficile incasellarla politicamente adesso, no? Se senatore, e questo è divertente, rende la cosa più interessante. Mi chiedo se c'è qualche leader a livello europeo o mondiale a cui lei si sente più vicino, non lo so, Farage piuttosto che Sanders, piuttosto che Varouf. Prima quando parlava dei greci, per esempio, accennate ai greci, gli sciagurati erano Varoufakis e Tsipras o erano Juncker e Merkel? Non si è capito da questa sua, quindi mi incuriosiva anche questo. Ma più che altro mi incuriosiva, lei nasce come socialista, è stato di sinistra prima di passare con Berlusconi, adesso è fuori dai blocchi più o meno, e allora non so se vuole darci una sua autodefinizione politica, se vuole, ovviamente non è obbligatorio, magari è anche off topic rispetto alla serata che volava più alto, in questo caso le chiedo scusa. No, no. La differenza tra ideologie, prassi, idee liberali, il mercatismo è passato cioè dire la suddivisione. Non ci sono regole, criteri, logiche che non siano quelle determinate. Questo è stato parte non solo della dottrina, ma anche della prassi, diciamo, dalla fine degli anni 90. Poi, invece, autori articoli scritti, credo delle parte, Noi abbiamo una rubrica che si chiama Tutta colpa del liberismo, quindi selezioniamo le critiche del liberismo, in Italia non c'è. infatti io non ho mai parlato della l'Italia. Ho cercato di metterla in termini più eleganti, cioè dire, ho detto Adamo Smith non era un fanatico del mercato, tanto che il titolo del libro La ricchezza delle nazioni è una normale lettura del libro ti trasmette l'impressione che per Smith sono il mercatismo è l'idea che le regole devono essere eliminate in assoluto. Quando dico tutto è vietato tranne ciò che è ammesso, dico una regola che secondo me è giusta. Il mercatismo è. Dopodiché è un sistema che ti porta a superare sia a organizzare varie forme di Stato, come lo spread, piccolo, questo. E qual è il limite? È stato il punto che in un giorno, io ricordo bene, ed era presidente, in un giorno la mano invisibile è stata sostituita dalla mano visibile. Fu nazionalizzato quasi tutto il sistema, che evidentemente non era completamente le dottrine elaborate in precedenza avevano dedicato. Quella è stata una correzione violentissima. Questo ha portato l'Europa alla nazionalizzazione di quasi tutti i stati del nord e del centro. A eccessi del mercato corrisponde l'impresa. Allora, gli eccessi del mercato sono il mercatismo. Lo Stato è quello che interviene quando è necessario. Allora, quale potrebbe essere la forma? Il mercato dove è possibile, lo Stato dove è necessario. Poi naturalmente queste formule non le puoi considerare. Non è che vai su Monte Sinai e vieni giù con queste formule. Possono cambiare in continuo, perché cambia la realtà. Se avessi chiesto al governo di Sua Maestà Britannica corretto o no nazionalizzare le banche, il governo ti avrebbe detto il laburista conservatore no, anzi più girati verso il mercato i governi socialisti che non conservatori. Tutto cambia abbastanza secondo i tempi e tempi in cui la mutazione euro non ci può dire molto forte. Grato per le attenzioni particolari che deve dare la mia attività, francamente le considero oggettivamente
che cosa ho senta un po', le posso dire questo, dall'84 al 94 ho scritto sul Corriere della Sera, profondo contrasto quasi sempre anche con i governi del la prima è il Corriere Petricento e lì trova alla ricerca delle mie Leader cosa? politico. Non ho idea, non so. Li conosco tutti, conosco anche, credo di essere l'unico essere, dopo Kissinger che ha fatto una lezione alla scuola centrale per la giudizia a Pechino, quindi io conosco anche abbastanza tanto, però non so se voglio. Ultima domanda. Siccome avete parlato che l'effetto globalizzazione non è stato governato e c'è stato secondo me un'incapacità anche della classe politica che non ha saputo interpretare gli effetti della globalizzazione. Volevo capire se l'effetto globalizzazione potrà essere governato nel futuro e quali sono le prospettive per l'economia italiana, visto che si parla di scenari. Capire oggi l'Italia con un debito pubblico che ha, con la crisi dell'industria, del settore produttivo, capire quali sono le previsioni che lei vede per l'economia italiana. Io ho cercato di dire la globalizzazione è stata un po' come aprire il vaso di Pandora, è stata una scelta determinata da tanti fattori, si vuole molto in sintesi, interessi, quando ho parlato di Clinton, che legittimava i derivati, consentiva la irresponsabilità delle società, consentiva l'uso del risparmio, e di destra e di sinistra, non lo so, ma Roosevelt fece una legge fondamentale che diceva che se raccoglie il risparmio dei cittadini lo usi per speculare e non per speculare. Se vuoi speculare siamo cambiati. Quella legge fu abrogata e in Italia in parallelo. La vecchia legge bancaria stava negli anni 90 e vietava. Sicuramente fu spinto, furono legittimati i derivati. I derivati sono strumenti assolutamente c'era un blocco di interessi. Poi c'è stata una idea benevola. C'era gente convinta di fare davvero il bene all'umanità. Poi c'erano anche quelli che dicono, se sommi tutto questo, vedi qual è lo scenario culturale? Io non era affermabile, ma che fosse vero, che fosse giusto. Quasi tutti quelli che conosco sopravvissuti dicono va bene, cioè furono le loro tale inquietudini che no, bastava un po' più di saggezza, più di visione e non tutto. Nessuno pensava alla crisi del 2007. Poi è arrivata, io sul breve nel 2006 ho scritto l'America 29, no, ci voleva arrivare bene. E adesso la situazione è quando neanche stampare moneta serve più a niente, quando nessuno capisce che è come curare un alcolizzato con l'acqua, almeno fanno tutto le cure agli anziani, ma la mattina gli davano il vino bianco, perché cominciava con la vodka. Cioè, se uno pensa che stampare 80 miliardi al mese di bitcoin sia la cura, secondo me è una follia.
come venire fuori, non un singolo paese, veramente tanta gente. Poi secondo me su tante cose mettere insieme gente che è diversa. Io che c'è abbandonato. Puoi mettere insieme, per esempio, è banale, tornare alla vecchia legge classica, alla vecchia legge keynesiana, evitare che l'esame associato speculare. Era capitalismo prima? Sì, negli anni 90 c'era, aveva un suo buon senso. I derivati, basta dire una regola contabile, basterebbe dire che li conteggi alla fine non speculando al principio. Puoi fare imparata a tempo, ma 2 o 3 regole cambiano con effetti devastanti. Allora, in America, in tutti gli stati, ci sono moltissimi stati, ci sono regole tipo protezione. Non so se l'America è ancora capitalista, ci ho messo questo ancora. Ecco, ci vogliono degli equilibri. In Europa non lo puoi fare, perché siamo stati dominati da una dogmatica fanatica, no? Vedo che sia impossibile. No? Cosa? In questo momento c'è Con questa nota di ottimismo chiudiamo, ringrazio il pubblico per aver seguito così a lungo e gli organizzatori, oltre ovviamente agli oratori.